Ciao ragazzi, sono Spencer, oggi siamo qui in questo nuovo video insieme a Hopeful Scream C'è Italy, Hitkuli E' uno dei futuristic E' Italy E' un futurista sto qua, non lo sapevo che c'è un futurista E' gay Allora Muoviti, prendi la cesta qua Allora Ho uno già piccato, che cazzo Allora, parleremo un po' dei clan, visto che io e Grimm siamo stati negli stessi clan nell'ultimo periodo Allora, prima di tutto eravamo nei Kiss con il mitico Blocked Dai, povero Blocked Vabbè, che salutiamo Comunque è più forte di te Chiesi Ah, è vero Non sto scherzando Sì, sì, ma esplodiamo Vabbè, noi siamo stati nei Crys insieme a Snow Che è un tumore di merda Nel senso, ha creato tutte le cv Ehm, vabbè, capito Ho un'ora di in più per te Ehm, yeah Bella, avevo una spada in via Snow, ho detto anche 99% di possibilità di autoclip No, no, 200% Raga, praticamente dopo vi faccio vedere un attimo, forse a fine video Sì, mi ricordo Eh, lui Eh, su Razer Synapse Che è quello per Oh, 3 Rod Che cazzo Ehm Io però non c'ho ancora una spada Io ora mi Mi spazio qualcuno Dove sei? Eh, sì No, all'aggiu Oh, sali, sali Saliamo il ciocco Prendi qua un po' di roba Minchia Oh, qua c'è uno Ci vado Non ce l'ho voglia di aspettare Vai, vado qua, vado qua E ora, comunque, siamo No, io tra la... Oh, qua c'è roba, qua c'è roba C'è spada per te Vieni, andiamo, andiamo direttamente a piccare la gente Hai, tu prendi questo, prendi questo Ehm, dopo Prendi questo Ehm, questo Andiamo, andiamo a grattare No, che se me ne faccio dell'altra spada? Tanto mi vado per quella in via Infatti, però, qua ce n'è uno Quindi ti serve l'altra spada Vai, vai, scriviamo sto bimbo, merda È uscito Che stupido che sei Se mi chilo a sto qua, sono fulgiero Ah, è Davide È Davide, è Italy Oh, scappa, forse Ok, è bello Eh, vado di prima io, vado prima io Ho più vita Ho più vita Ho capito Eh, attento, sta l'altro Vai, contro Italy Contro Italy Vabbè, te laggi perché Eh, beh, scommissionato Eh, comunque, raga Se volete vedere delle mie live Vado a volte in live sul canale di Vaxed Visto che ha più iscritti, quindi Oh, andiamo contro gli altri Chi se ne frega Ah, sta, per il maggio Eh, tu prendi questa No, tre Oh, Rod, vinci a dirlo prima No, hai chiamato i piedini Perché non li metti? No, non me li hai dati Stupido Ok, devo scherzare Ti sei fatto la spada in Dio? Passate dal mio canale Sì, devo andare a fare Passate dal mio canale Che faccio c-vaction Migliore dalle tue Eh, è in descrizione Forse, se mi ricordo No, raga, raga Viene questa quarta qua Tante Quindi No, crafting Eh, nemmeno a destra Gira, gira, gira a destra Gira a destra No, che te No, l'avevo metto la skin di Dio Guardalo L'ho sturato Io son morto Facile Come sei morto? Eh, ho tre cuori Ma sei ancora vivo, cazzo Ho tre cuori Vabbè Non so come mi abbia fatto Togliare tutto con la vita No, io, io, sorry Perché ma te l'essereo è uguale, cazzo E la skin da Randazzo Questa volta È vero, non era lui con la skin di Dio Ok, comunque Devo farci Macro Mi freccia Madonna Puttana, chi è? È Davo Filo di puttana Vabbè, io lo toglio Vai Perché non puoi di parola Eh, ho pochi Ho pochi Ok, me lo sfondo io Recca, recca tu solo Recca mentre me lo sfondo Faccio tutto io Dai, dai Voi che dà come fai il Dio Se io mi metto il mio fire Ti ha sfondato? Ti ha aperto? Easy, sei facile Cosa? L'ho sfondato io? Riesci ad uccidere o vuoi? Uno schema Ok, bella Ho un cuore Io pure Prendi l'ora Fuggi Fuggi, fuggi Che c'ho due cuori in mezzo Ti escemo in culo? Ho tre gapple Prendi Sì, ma però se mi freccite Ho due cuori Bella Se mi uccide Ti spacco la mano L'hai presa la gapple? Beh, mangiala e andiamoci Aspetta Aspetta, aspetta Aspetta Che cosa si va? Ecco, bella Mi ha ucciso Che parao Scappa, scappa Scappa Bella Lo spam Full di tumore Shattato Finché tu che fai un cut Mi sei Epico Donna, sto canzero Non vuole sapere di marina Se ci andiamo a fare spada in via Io non mi prendo tanto l'era Eh, quanto Hai un altro stick? Sì, c'è Dopo, dammi, dammi i piedini No Dammi, dammi Dammi Hai un altro stick? Sì, ne ho due Eh, dammi Eccoli Tu un tre? Oh, vengo tre, vengo tre No, full Andiamoci, andiamo Andiamo, andiamo, andiamo C'è la Gapple Qua Ok, l'ora è la nostra Sondato L Bello Andiamo, andiamo al treno Dobbiamo craftarci la spada in dia, madonna Sì, però Mezzo game Stavo aspettando Eh, perdo Mezzo cuore Tu hai mezzo cuore Tieni quella Gapple No, sarei mangiata Piedra merda No, ho 11 cuore e mezzo Minchia Oh, questo è un altro Questa è un casino di kill Boh, ne avevo visto un altro Voi, chi stai frendo, andiamo a craftarmi Mi sono letto il cazzo Allora Mi sono letto il cancer Esatto Ok Mi fa la spada Ah, mi posso fare anche i piedini, bella Aspetta, fammi fare un po' di frecce Come i piedini, in dia? No, il ferro Magari No, cazzo Devo fare in più Eh, sì No No, cazzo Dovevo farmi l'altro FNS Cioè, l'FNS Dovevo fare Stavo a prendere Eh, mezzo usato Però, mi dico Vabbè, è sempre meno di nulla Ok Comunque, dovevamo continuare con un topic Siamo entrati nei crisis Con un tumore Dopo siamo usciti quando ci siamo Quarticare un tumore E il cranio disbandato E siamo entrati negli adrenaline Che ha fatto Luca Giusto? Sì, sì E, vabbè Comunque Adesso Prima era Un'altra cosa Probabilmente Poi vediamo Se Spencer lo potrà fare Cioè, io non vedrò Ma però C'è un fernio tipo Un tre Cv3v3 Ah, sì E tipo giocheremo Sia io che Spencer Però giocheremo in clan Cioè Un team diverso Io sono con Master e Nachos E lui è con Sharpie E Luca Comunque Comunque il nostro clan Questo qua Gli adrenaline È un reborn Del mio vecchio clan Che E comunque è diventato Un clan poco randy Veramente Sono diventate persone Molto forti C'è Sharpie per esempio Esatto Un esempio Ehm Ciò che volete Ma è forte Io adoro Com'è il software Stai il football No, sì Si è forte Oh, ma Che è questo ritardo Che sta facciando? Eh Oh Oh Oh, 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 oh Oh, tanto stipi Ho un cuore Beh, com'è un cuore? No Ma ho che parlato Che parlato Non Non l'ho visto Quanto Quanti di hai? Eh Uno Spritta un po' le tue frecce Due Cosa devo sprittare? Ah, ok Ho visto la frecce qua Quanto eroi? Eh Zero Eh, non è astro L'è vero Fa cagare qua Loro Non è affatto Va bene Non è che astro Sei pieno di ora Vabbè Tu sei Solti che sei solo Scappa Scappa Road Road Scappa Cioè io non prendo mai Che B E questo qua È l'unico Che mi è riuscito a fare Venti e Venti blocchi Eh, ma io non ho frecce Non ho capito Quanto capito Quindi Quanto capito Quanto capito C'hai? Zero Ma che sfiga Oh, l'ho sciapato Dall'antanissimo Scappa Andiamoci a fare di nuovo Il ciocco Vabbè Oh, quattro di oro Quattro di oro Eh, io ne ho uno Cazzo Oppure sette mera Andiamoci a fare un po' di Di cestro Vabbè, comunque Ci sta il nuovo clan Eh, non chiedetemi di entrare Inutile Non Siamo pieni Sì, almeno che Non siete veramente forti Cioè E vero Prendiamo solo gente E non rendi Perché alla fine Siamo tipo già 12 siamo E veramente Sono tutti attivi Nel senso Non c'è gente inattiva Sì, non è che Difficile che giocere Non è che giochiamo Un po' sempre tutti Quindi Oh, sono qua Sono qua questi Sì, ho visto Oh, c'ho, c'ho Stai pushando un po' troppo Aspettati Avranno comunque Meno cori di noi questi Dopo abbiamo le fetture Ora Bella Aspetta l'altro Scappa, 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 scappa Cosa scappa? È morto? Non lo faccio io, bella Vabbè, un po' di uno Quanti di hai? Quanti di hai? No, no, no Facciamo fail Facciamo fail Ehm Nessuno Oh, aspetta Only road is world Brucia tu Sto bruciando tutto Perché only road is world? No, tutto il cibo no Però lo tengo Eh? Perché only road is world? Perché sì Vabbè Ma sento solo No, cazzo Deve diventare Vabbè, vabbè, vabbè Ehm Ho 11 cuori, vabbè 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 Perché è pronto io Eh, io ne ho 11 Non ne ho 12 Vabbè Un cuore in più Tira mi hit Vai Ti tiro un hit Ok Tu mi ti tiro Oh, però Una, non 24 Cosa? Tira meno Tu quanti ne hai? 11? Sì E io ne ho 12 Tira mi hit Ok, basta Vai, siamo pronti Pronto? Aspetta Non mi piace Velo schifo in inventario Dai Veloce Vai Pronto? Ui, la sfida E' sfondato Merda Ben 0 0.9 Vabbè Comunque Lasciate un like E iscrivetevi al canale di Hopfools Se volete vedere video di merda E bella E zitta tordo Bella